Lo capirebbero gli altri, gli amici convenuti che chiedono con insistenza, raccontaci dai del tuo viaggio, della rivisitazione, se dicessi loro che il diario di quei giorni è fermo, nella struggente aria che mi fece entrare nel minuscolo bistrone, in quel tempietto di ance e sfere in cui un vecchio fisarmonicista, dondolando la testa e a occhi chiusi, dava voce al suo strumento con dita abilissime, con movenze da sciamano. Lo capirebbero che là dentro c'ero solo io, con le pulsazioni e i graffi che quel mantici inarcato stava evocando. No, non potrebbero capire che il nome che si lavava nel trasporto della musica mi stava dicendo che per tanto tempo ancora avrebbe continuato a tormentarmi. Janine, Janine, che solo a ritorno, guardando dallo blocco, ha avuto un sussulto di remota amanezza. Au revoir, Mose d'Orsay. Au revoir, tu ieri. Versi per la buona terra Eppure ti ho amata come una mutrice, e in ogni mio viaggio ho raccolto l'envi delle tue fratture. Si dice che stai per soffocare, e ti ribeti ai sovrosi subiti come il veleconda ira. Io non credo che l'umana pochezza arrecchi tanto danno al tuo immenso vorticale. Sognone, tu invece sai che è il ciclo femminile ad alterarti i battiti con estreme polluzioni. Così, in fondo, si tratterà di attendere la fine, per ritrovare le tue arquate stagioni, per riconoscerci nella crudeltà delle tue veloci immigrazioni. Volendo potrei non ricordarmi quale periferia sto attraversando. Potrei fare lo smemorato, immedesinandomi a piacere nel primo nome che mi passa per la mente. Rincorrere in una piantina di città assoluta, o riscoperta in un lengo di memoria. Mi verrebbe bene fare anche il mente caldo, come quello che all'uscita del bar mi apostrofa. Tu, sì, tu che sembri saperne molto. Mi spieghi come fai il dolore a entrare nel corpo. Poi, i vetri rotti, quell'aria da resa dei conti, tra ombre risorte. A me hanno sempre provocato l'ansia, il malessere, le periferie. Tokyo, questa poesia è anche una dedica a un caro amico, Paolo Lagazzi. Sono rimasto per ore a fissare il moto perpetuo di questa galassia in cui non si sa più se esiste una luce superstite di fiaccole fra tutte quelle che ne accendono i vetri degli argini altissimi e dove il sibilo dei lemuri rende intrasportabile perfino la voce. Ma davvero si può sentire propria, anche solo per un momento, una città straniera che riesce a rendere indistinguibili crepuscoli e odori. E fu sera e fu mattina, ma ovunque pareva giorno. Cosa riflettevo, insomme, dietro le vetrate del cibo altar di Tokyo in una notte piena di vento. Questa poesia invece è la poesia della rivisitazione. La visita alla casa natale dopo circa 30 anni che non la vedevo e se in un primo momento ho avuto la commozione, l'emozione di ricordarmi il bambino, a questo poi è subentrata invece l'amarezza, ricordando anche tutte le persone giovani, tutte le persone che frequentavano quella casa e che avevano tante speranze, tanti sogni e che poi non si sono avverati. La prima casa. L'abbiamo guardata assieme, attraverso le grate del cancello soffocato dall'Enera, la mia prima casa. Neri di muri di muffe e di piante morte, e nere di imposte smangiate e sconnesse, come se un incendio le avesse avvolte e poi risparmiate. Ci sono rovi e alte steppaggi, ora al posto del giardino di Azalea e di Vernene, che la fronteggiava, ed è crollata la barchessa da cui un pomeriggio feci precipitare mia sorella per verificarne l'adottilità di bambina grassa. E ho riconosciuto tra gli altri anche il mello bianco, su cui mi arrampicavo a sei anni, per trasformarmi nell'infallibile tiratore che dalla sua centrale, con la sua cerdottana, qualsiasi frequentatore della corte. Riattraverseresti il confine, mi chiede lei, coliendomi di sorpresa. C'è Maria come di pena, al tuo sguardo. No, penso, senza rispondere, non è quello il luogo di pace che vorrei ritrovare, perché quello è solo un mondo di ombre ormai, di fantasmi intribolanti, annidati in ogni fessura. Perché i vivi che le ricordo per me sono già tutti morti. E concludo con una poesia che è un po' una sorta di inno all'universalità della poesia. Sia di Milano o Parigi, questa luce bassa e segreta, che solo lungo l'acqua allenta la sua presa, e dalle periferie sgrane i profili delle torri, noi vorremmo trattenerla così, con la presunzione di chi ha guardato le città dall'alto, nell'ora designata, in quell'ora pomeridiana, che ne fa trattenere, nel respiro e nello sguardo, la loro natura, come di fossili impresso nella pietra dura. E domani, siano Monaco o Belgrado, nulla potrà notare la devozione con cui oltrepasseremo anche le loro porte. È la migliore stagione, quella che cresce il fantasma, che oltrepassa la vita donando poesia. ringrazio.